Seconda corsa, comincia il trofeo Hakan Wallner 2023. Pertanto inizia il gioco delle classifiche dei punteggi per i guidatori partecipanti per avere accesso alla semifinale del Super Frustino. Sono in 7 al via, dopo i due ritiri, quelli di Elistep e di Electra. All'1 exit dei Daltri Sandro Miraglia, 3 Elodie VF Giorgio Cassani, 5 Earthquake Luca Farolfi, 6 il Gatto Jet Andrea Vitagliano in seconda fila, 7 il Ciapo Sama Maurizio Visco, 8 Enigma Siggia Vito Ambroso, 9 Edith Stecca Roberto Faticoni. Macchina che inizia ad accelerare con cautela Edith Stecca dalla seconda fila. Partiti con il Gatto Jet in 1 metro al comando nei confronti di exit dei Daltri. Terza posizione per Elodie VF, di fuori c'è Earthquake, poi ancora Enigma sì con accanto Edith Stecca, mentre alla retroguardia è il Ciapo Sama. Si imbocca la prima curva con il Gatto Jet in evidenza, passa i primi 200 metri di corsa in 15,2 e guadagna margine nei confronti di exit dei Daltri che è secondo. Terza posizione sempre per Earthquake che si è sistemato in corda avanti a Edith Stecca, la quale prova a spostare all'esterno. 29,8 per il primo quarto di gara, ritmo veloce, quello imposto da Andrea Vitagliano in salchi a El Gatto Jet, un figlio di Naglo e India Jet, che passa i primi 600 metri in 45 meno una virgolina. Passaggio davanti alle tribune con il Gatto in vantaggio, seconda posizione per exit dei Daltri, terza per Earthquake, poi ancora Edith Stecca, quindi Elodie VF e poi gli altri più indietro. 59,5 per il primo giro, che il Gatto Jet peggiore di camminata e sbaglia. Sbagliato il Gatto Jet. Il Gatto Jet squalificato. Che finisce a tabellone, 1,15,5 il primo chilometro. Exit dei Daltri che si trova in nettissimo vantaggio così. Seconda posizione per Earthquake che precede Elodie VF, la retta di là passata in 14,9, ha sbagliato anche Earthquake. E così exit dei Daltri in vantaggio con 50 metri sul secondo. Exit dei Daltri e Sandro Miraglia in nettissima evidenza, entrano in retta d'arrivo isolati. Exit dei Daltri che vince come vuole, mentre per il secondo posto Elodie VF. Passa ora il palo exit dei Daltri che viene a vincere, seconda Elodie VF, al terzo posto finisce il Ciapo Sama. 1,16,1 ragguaglio cronometrico con 1,2 per gli ultimi 8. La vittoria per Sandro Miraglia in salchi exit dei Daltri, Battista Conjual Training, i colori della scuderia Track, la vittoria del figlio di Ruti Griff e New Zealand B. Con percorso direi fortunato alle spalle di El Gatto Jet che si è eliminato in errore quando era netto in avanti, exit era nettamente avanti agli altri e così ha colto il facile successo.